ma perché chiudi quando sei in cima alla salita avevi sul davanti quando c'è sul davanti devi dargli fino in fondo ho detto continua cazzo l'ho preso ma mi ha tirato giunchi a me figaro no puoi riprovare ancora ma devi dargli bene posso provare io te prova con la tua con la scorpa non ci provi porca puttana via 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 lento lento non so le radici e la velocità tira fuori lì e la velocità non so le radici non le vedi neanche no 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 F*** io, non c'è vero a casa maledetta che discesa di merda che è diventata oh tirati via se sono in terra che cazzo mi tiro via sono in terra? da fermo sono caduto da fermo qua adesso vaffanculo carlo cecco maledetto di un maledetto dai che deve arrivare il Marco dai che deve arrivare il Marco ah si Marco sta tirando il mio giubetto sta prendendo le vitamine oh, c'è il resto Dai Guarda quell'altro, guarda quell'altro La discena dei caduti Guarda che mi torna indietro E basta che non mi butti la moto addosso Porco dito, si è rotto un'altra volta L'ho detto che mi ammazza Si è rotto un'altra volta, io ho scappato Prendi, prendi ma mi ha preso a me sulla gamba Date a fanculo, non lo prendo più il Marco io Dai, tira da su E cosa vuol dire tira da su? Questo c'è su solo la fascetta, giusto? Si No, no, il cavo, il cavo, va bene Fermo, fermo, fermo Mi stampi tutto l'impiantamento Va, va Ma tanto ha detto che c'è la casa nuova Trappo prepotente Prendi Il cavo Tanti Non c'è la casa ma Il avalur Lo vitto Il cavo Il cavo Ovo il cavo Il cavo Il cavo Il cavo Il cavo Tri Il cavo Il cavo Il cavo Il cavo Il cavo Il cavo I no no di lì oh Grazie per la visione!